Soltanto per dirti che sei la più bella tra le belle, ma ti prego non lo fare, non lasciarmi solo ancora e non ripetermi che mai... Ho saputo che il 13 agosto di quest'anno, 2015, qua a Tindari, da noi, che succede? E' a notti più lunga dell'estate. Con Nicolò Fabbi. Con la pesce. Di mattino. Con la matta di giugno. Levante e Ponente. No, Ponente non c'è. Bene, ti piace un prego, tu dirlo a vedere un festival serendissimo. Indigeno Fest. 13 agosto al Teatro Greco di Tindari. Un'omvena all'Indigeno Fest è un gran curnutazzo. Seguite Indigeno Fest su Twitter, Instagram e Facebook. E' scritto Indigeno, si legge Indigeno. Mi dispiace se hai trainteso e ti rimetto a pasto se sono un ragazzo, solo un ragazzo, solo un ragazzo per agosto.